buongiorno a tutti cari amici followers benvenuti in questo io ho fatto dieci copertine per ogni cosa a scusa poi dai benvenuti in questo nuovo video oggi payload ci buttiamo a scuola e poi cerchiamo di prendere un elicottero e volare via il di per cui la quale speriamo di sbombardare di sbombardare un po di sbombardino invadendo 3 sotto di noi che va l'elicottero chi che arriva la prima negata io loro io no perché stanno io no addio addio 8 paura è inutile che spari qua io sono di 4 a che rottura di balle questa merda no dura di palle questo schifo di cosa che c'è l m762 lui e io no c'ho sto c***o di cosa vieni giù fede vieni giù mi hai ammazzato no non io no come ho fatto ammazzarti io non ecco lanciamici non ho usato il lanciamici vedi non sono io è il tipo ma mi è uscito come mi hai ammazzato te con il lanciamici l'aveva il tipo qua io lo stavo usando il lanciapatate hai colpi te perché vado a rubagliare loro hai colpi te pote no no tieni colpi lì te riprendo dal tizio qua figa ma che due coglioni dio caro allora l'elicottero non c'era oh guarda allora boom non sprecare i missili ma è vivo ancora l'elicottero o no ce ne ho 14 poi da tranqua ce ne ho 14 adesso sono di meno siamo su ma guarda comunque io vedo che va un po scatti ecco non ho capito l'abbiamo perso dio santo l'abbiamo perso si pronto c'è una macchina da me eh siamo a 500 metri è un full team tranqua non farti vedere se li fanno esplodere tutti insieme mi si riuscivo a farlo esplode quello che ho abbandonato perché ha detto metti caso che hanno il primo colpo è morto era un full team potevo farmelo tutto però ha detto vaffan bagno si se poi si fermano potevi fartelo tutto appunto per quello quattro 4 A presto A presto A presto Quanta gasolina acqua è Abbastanza per arrivare a Pochinki Macchina Sì Ti sei noccato Ti sei noccato da solo Lui mi ha tirato sotto Però io l'avevo già noccato Spero che abbia un po' di colpi RPG Perché mi servo Mi siete uccisi a vicenda Subito No non hai una minchia Ho preso su solo i colpi del WMP9 Non aveva missili Guarda che storia Siamo la flotta Sembra no Mettiti tu sulla corsia Ci mettiamo vicini Facciamo tipo La scorta Non so se sei presente Buono Sentirebbe un altro veicolo Ma il mio va più veloce dal tuo No è per frenare Ma io non ho il turbo Ma il mio va più veloce dal tuo Ho frenato io Per farmi raggiungere E solo frenasse sta merda Dove lo vedi? L'elicottero scusami Le che? Fattacelo qua Bibi Ma sei square Eh Era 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 Dietro al coso Era dietro al Me cavolo si chiama Dai bagliacce Era dietro all'albero Non si vedeva C'è Guarda la creata qua Ci sarà qualcosa lì dentro Scusa Eh Appunto Vediamo praga Diritti Diritti Baggianna Bisogna vedere se c'è anche qualcuno C'è un elicottero però E non è il suo posto Quello lì Imploso Ce n'è uno esploso Uno parcheggiato Due esplosi Secondo me qua sono morti Si sparano sopra Non so dove Ah sono qua sopra Stavo dicendo sono morti Sono dalla casetta La casa qua sopra Ah nella casa sono Aspettate che faccio un manovra Oh cioè non andai dritto In ghigna Perché se c'è Che cazzo Ecco Ma io non vedo più niente Ok What Guarda Guarda Se c'è la RPG è finita Per noi eh Non saldi così così dritto Buona solo What Alì Elicottero Elicottero Poder cambio A 5 Cambio Andiamo a tirare giù questo qua Il povero E' tua eh E' mio e mio Vai Poder Ce lo lanciati Vai cambio Sono in due Sono in tre E' esplodo Ma come cazzo Come cazzo ho fatto non crepare quello Non è possibile Ma ma appunto Ah mio Sono in tre E' una protezione Blast protection E qua sono messo una merda Una porta a figlio Posso loottare Vediamo se vediamo qualche macchina Io vedo un blindo Ah no, no, scusate Vista bionica Vista bionica non vede Si, vede due persone a blindo di sinistra Ah no, sono sul tetto Uno sul tetto Due sul tetto What? Oh ma che caso Ma cosa cazzo Ma io non ho parole Manco Cora Ma che cazzo È andato dentro Nonno è qua Ma Non ho sparato da dentro Io mi nascondo No, c'è un'elicottero che arriva Ma iphone è tuo Se non muoio Ah, 2.35 Ci sono sui Bombing, Gnari, Bombing Non ci credo Bombing, Gnari Vieni qua, vieni qua Sì, sì, arrivo, arrivo Porca vacca Ma quanta cazzo di gente c'è Guarda quanta gente che arriva Guarda quanta gente che arriva Guarda ragazzi Siamo morti ragazzi No, no, lì non so che siamo qua Mi è arrivato un colpo in Ging Adesso usciamo da dietro Dalla finestra qui dietro Sì, l'hanno lanciata male Mamma mia Uccidi Uccidi senza Sì, la mia Bombing Ha fatto il suo corso la mia Bombing Ah, è la tua Bombing Sì, quella là A loro sì Ho ucciso questo qui che lanciava i missili Mi è arrivata una bomba in Ging L'ho appena ucciso Quello che ti ha tirato la bomba Ce n'è uno là dentro Lo vedo Anche io Ti ho accendrato in pieno alla finestra Non è morto È giù, è giù mi fa Sì, è giù per forza Che lì sono entrati due colpi È giù, è giù Lo vedo Dai che entra Io mi sto curando, eh Mi sto curando perché qua la situazione è critica Ma dov'è che è? Piano di sotto di quella casa là Sono in due È uscito fuori È uscito fuori uno Ok Quello fuori l'ho ucciso Cioè l'ho preso E rimane ancora quello Quello in casa Otto, eh Eh no E non scappi dentro No, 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 no Dov'è che è? C'è che gli lancio un confetto? A posto Eh, non lo so Manca No, quello è noccato Quello può dire Sì, sì, sì Vai Vai Andiamo a vedere Se possiamo vederlo Dall'alto È comunque qui vicino, eh Secondo me è qua E se riesci a tirare le granate Appunto Secondo me è qua Buono Buono Ma Bene Avete visto quanta vita ho? Facile come bene Sì Ma Macchina Bello Dira sinistra Facciamo cambio? Vada lì la macchina Sì No, ho sbagliato l'arma C'è un infollo È difficile, eh? Eh Ah È caduto È morto Che stupido Ma no Non ci posso Non ci posso Che direi così, eh Così no È morto perché Si è lanciato Dalla ma Mi Ma non ci posso Sì Dica ma che stupido Mi è sembrato di sentirti C'è un elicottero Oh, elicottero Ci agganciano Oh cavolo Ci hanno agganciato Caloro Vai giù Arriva Schivato Con più Con più Pensate di avere a che fare Questa vicinanza Non mi Testa di minchia Uh Ne ho knockato uno Giù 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 Cavacchi sotto la casa Sì Calma Guardate quello Knockato Eccolo là Il muretto Ciao Cucciolo Addios Forti Vinti tutta Bella Bella partita Bella Carina